ok signori bentornati sul mio canale youtube da elio alla grande si torna si va si viaggia pronti attenti via ok allora con la nuova canzone il ritorno del piccione visto la prima del piccione adesso sono tornato con la nuova canzone di piccione maledetto ok siamo pronti però io la canto senza base perché mi piace di più senza base musicale e la faccio così perché io sono spontaneo alla grande si va ok pronti togliamo la musichetta incominciamo e uno due tre il piccione già qui ma che sei venuto a di ma tu vai a scagazza sul mio balcone ma tu hai fatto la c***a io mi tocca pulì che cosa devo fa tu me lo devi di ma vai a cagare su un altro balcone io ti odio e tu mi amavi ma caro piccione tu voli nel cielo azzurro e caghi addosso la gente anche sulle teste un piccione non è così io non l'ho visto mai più lui è tornato già qui lui va a cagare su un altro balcone ma non è proprio così perché lui torna sopra sul mio sul mio balcone a fare lo scagazzon addirittura tu sei volato da qui ma non te ne puoi andare fino a timbo tu ora è war piccione non ci vediamo mai più con te non ti voglio vedere più o piccione tu sai tu non mi lasciare mai più o piccione tu sai come ti odio già sai maledetto piccione tu mi ami io ti odio ma non si può convivere proprio così o piccione maledetto tu sei svolazzato fin qui tu l'hai fatto apposta per cagare già qui o piccione maledetto piccione maledetto piccione maledetto sei qui allora io ti dico così caro piccione ciao ciao io non ti voglio più vedere caro piccione ciao ciao ma tu mi dirai così io tornerò da te o piccione maledetto non lo fare mai più o piccione vattene via da qui vai via vai via vai via corri da un altro lato vai via anche tu se no ti tiro un pugnatù e cagherai già qui più in su o caro piccione piccione maledetto io ti dico ciao ciao e te l'ho detto adesso tu puoi andare via così e non cagarmi più e non cagare anche più ciao ciao piccione ciao ciao piccione ore war piccione e mi raccomando il ritorno del piccione non tornerà più piccione almeno lo spero a me mi tocca a po' lì e tu sei andato già lì ciao piccione ciao alla grande ciao ragazzi e siete sempre forti eh e questo era il ritorno del piccione spero vi sia piaciuto e il piccione scagazzone ricordatevelo bene e mi raccomando è seguitemi i prossimi video perché sto studiando nuovi video da fare e spero vi piacciono cari ragazzi e come diceva quello lì ciao ragazzi ciao ciao ragazzi ciao e dopo questa io vi potrei cantare ancora una canzone ma non lo so quasi quasi vi canterei questa canzone che a me piace tanto di celentano non so se avevo già cantato no pazienza ve la ricanto ci siamo e adesso ve la canto ciao ma mi sa testo questo? scusate va bene niente non mi da il testo scusate ma proprio adesso l'ho trovato scusatemi per prima adesso l'ho trovato adesso ci siamo mi sembri la figlia di un capo cosacco con quelli stivali e quel nero col bacco chiunque ti guarda le mani ti stucco ed ogni ragazzo si sente un calmucco aiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaia Sei alta, sei bionda, sei buono spacco, con quelli stivali, col bacco, aiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaia Si gira, si gira Non senti più che c'è freddo, c'è freddo E resta ferma a guardar Sei alta, sei bionda, sei proprio uno spacco Con quegli stivali, quel nero, col bacco Vabbè con questo concludo Vi aspetto i miei prossimi video su Youtube Vi saluto e alla grande E siete forti, ciao Grazie a tutti